Hey, nothing you can say, because he's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man Troviamo il Bandit In realtà è velocissimo, è abbastanza forte anche, cioè Ho utilizzato, secondo me, ho utilizzato bene come... Ehi, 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 ehi Bello Che bei server Rimbo, complimenti Il nemico ha individuato il contenitore di... Mortificazione muro completata! Piro spinato piazzato Attivazione filicamera Dieci secondi Dispositivo piazzato Posiziono scappeto trappola Mancano cinque secondi Dispositivo piazzato Nuovo fita Cosa sta sta? Ma che cazzo ha prima? Sei scepo Un nuovo caricatore Ricarico Eccoti qui finalmente, non ti vedevo, ti sentivo ma non ti vedevo Allora Oggi giochiamo di camper Perché sì, siamo già in quattro E tutti a vedere, cioè Siamo in quattro contro cinque Quello la si sta inculando È proprio compagno Ai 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 Non mi ha visto Un nuovo caricatore È stato un drone selvatico E non mi ha visto Ma... Qualcuno sta subendo danni Da lì? Alleato a terra Alleato a terra Alleato a terra Il nemico ha visto il contenitore di bioe Cidente a fumaggio Mamma mia Che sta succedendo lì? L'ultimo nemico rimasto Bravo Frost Bravissimo I difensori hanno eliminato tutti i nemici Ok Ok, complimenti Hai raggiunto quella posizione Ma poi? Porca troia Cioè questi sono dentro Ma tutti i nostri sono fuori Bene Rook Che sei andato a fare il libro A tre chilometri di distanza Un operatore alleato rimasto Un drone mi ha fatto fuori La squadra d'attacco ha trovato una bomba Preparassi all'azione nemica Non riuscivo a piazzarli davanti al castle Perché c'era troppo del Frost purtroppo Non riuscivo a fare il nostro Ma che stanno spaz? Di spazio He riuscivo a fare il nostro Dispone di quinto Accennate nell'occhio la porta Ha ha Grazie. Come... Come cazzo? Sono morti tutti! Ai ai ai, devo rimanere io a difendere le bombe, perché sennò muoiono tutti. Se io faccio da libero, muoiono. Cioè, muoiono. Devo io campierare, sempre. Ok, basta, io ci provo. No, non mi fa scalare. Non ti puoi buttare? Cazzarola. Speravo di sì. Ok. No, erano in due di là Ma pensavo che uno fosse dentro Come? Mi sono confuso io Ma abbiamo vinto Cazzo Sto, sto laggando Sto laggando di brutto Dai, vai dritto, vai dritto Il nemico ti scoprirà se rimani in questa zona La tua posizione è stata confluenza Oh Ma cosa? L'ho preso la testa perfettamente Ma davvero? Tu hai scelto questa cosa? Ma con tutte le posizioni questa? Potremmo scegliere l'armeria, ragazzi Bene, ma hanno visto Quanta roba mi state lanciando? Ma vaffanculo Te quello scudo di merda Guarda quanta poca di vita ti è rimasta E tu mi hai colpito un colpo alla testa Ma la sale là